La prima e la seconda carica dello Stato. Padova ospita per un giorno il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e il Presidente del Senato Elisabetta Casellati e così la città finisce sotto i riflettori nazionali. Come sempre rigido e puntualissimo il cerimoniale del Quirinale. Il Capo dello Stato arriva al padiglione 8 della fiera poco prima delle 11 con una manciata di minuti di ritardo. Ad accompagnarlo la sua scorta personale, ma anche 130 uomini della polizia e alcune decine di carabinieri. L'auto con le classiche bandierine sul cofano è seguita anche da un pulmino dei carabinieri con le autorità a bordo. Poco dopo mezzogiorno il corteo presidenziale lascia la fiera per fare visita al sindaco in municipio, quindi a Palazzo Moroni, ai musei civici e alla Cappella degli Scrovegni. Tutte tappe brevi, accompagnato dalle autorità. Ad attenderlo gruppi di cittadini che lo applaudono. Davanti a Palazzo Moroni il presidente stringe anche qualche mano. Attorno alle 13:20 infine visita privata alla Basilica del Santo, una tappa voluta espressamente da Mattarella, che trova ad attenderlo solo i sacerdoti della Basilica, la senatrice Casellati e il prefetto, mentre tutte le altre autorità non sono coinvolte nella visita al santo. Anche qui accolto con affetto dalla gente, non molta perché i percorsi e orari della giornata padovana erano rimasti riservati fino alla fine. Ciao. All'uscita si trattiene con gli alunni della primaria Monsignor Liviero di Via del Santo, con le suore e le insegnanti e così, quasi simbolicamente, la giornata padovana si conclude con i bambini.